Guarda che gamba, guardalo. Guarda che gamba. Dentro sicuro. Ciala. Sebiel. Da 1 a 10 quanto ti rallento? Un 7. Buongiorno e benvenuti in un nuovo video. Siamo di nuovo nei boschi di Gemona e oggi andiamo a fare uno degli altri giri che vi ho detto che si possono fare qua col gruppo al completo. Dove sono? Tutti là, perché oggi torniamo su a farci una mega salita, rifacciamo tornanti, poi andiamo a farci Monte Comelli, poi vediamo il panorama, è un bel trail che viene giù, poi vediamo com'è la gamba, se farà un panchina o un retro trail. Andiamo! Sei tu? No, non ho sbloccato il mono. Punto migliore dove sbloccare le sospensioni. Eccoci. E niente, Denis se ne va. Ottimo. Incredibile, se la allarghi è più facile. Chi l'avrebbe mai detto? Ho preso qualche ramo. Ho preso qualche ramo proprio nel cambio. Scusate. Sì, si portava via il cambio, sai quante bestemmie. Che le radici qua. No! La capacità di Denis di andare giù su queste cose mi lascia sempre interdetto. Canaglia. Io mi cago sotto ogni volta qua. I rami. Ok. Prima discesa fatta, adesso direzione Monte Comelli,
Sella Sant'Agnese, vediamo un po' di panorama e dopo facciamo un'altra discesa che inizia easy e diventa sempre più cattiva. Ho rischiato la vita un paio di... anzi, l'ultima volta che l'ho fatta con un casco aperto ho fatto un front flip, quindi vediamo di non ripetere. Salite simpatiche, tutte a Gemona sono. Ecco, questa parte del Monte Cumelli abbiamo un po' di bunker, un po' di grotte della prima guerra mondiale. Adesso andiamo a vedere se troviamo una che si apre sul lato della montagna con mega vista su Gemona. Andiamo a vedere. Non ho luci purtroppo, quindi non so cosa si vedrà dalla GoPro. Eccoci qua. Ciao la Sabiel. Ciao la Sabiel. Che giornatina. Siamo in cima al Monte Cumelli, da sotto è Gemona, dall'altra parte è Tagliamento e il trail va via di qua. Più. Qua ho sbagliato linea, vaffanculo. Linea, ci sta. Le rocce. Che cazzo faccio? O vai convinto, Alex? Se l'ha fatto Brando. Ma fai la curva, Brando. Non so, questa discesa qua mi mette sempre dei dubbi esistenziali che non hanno senso. Una. Ma porco! Tutti i rami li ho presi oggi.
Occhio! No, questo non è un jolly, questa è una caduta. A few moments later. E allora? Mi va bene un po' però. Secondo me mi porti sfiga perché tu mi stai filmando. Quindi ti lascio diligentemente il posto. Albero! Ci si lava? Sì, ma io la doccia la faccio a casa di solito. Adesso cado dentro sicuro. Oh là! Ben fatta. Vai Brando! Dagli, dagli! Oh là! Oh! Sì, ma io volevo fare ancora la discesa, adesso un piombo. Quello, ripeto, sta cazzo di salita è fatta per i bike, soprattutto se lo fai più di una volta. Mi sa che Dennis la pensa un po' come me. Assolutamente. Bene. Uppala! Ho sbloccato tutto, sì. Si è scurito qua il tempo. Qua c'è il passaggio stronzo. Quasi bene. Occhio.
Mamma mia che jolly! No! Vabbè. Si fa anche non passando alti. E anche il giro di oggi è giunto al termine. Direi come al solito Gemona regala divertimento e emozioni e fatica, tanta fatica. Per oggi è tutto. Se il video vi è piaciuto lasciatemi un like, magari iscrivetevi al canale e ci vediamo, salve, e ci vediamo al prossimo video. Ciao!